Le emergenze degli adolescenti a Cagliari, ci troviamo a Mulino Becciu all'interno dell'area 3 di via Carpaccio e siamo insieme alla pedagogista Sì, del la centro. coordinatrice del centro. Si presenti pure. Sì, sono Cinzia Corsini, sono la coordinatrice del centro di quartiere di Murino Becciu, che adesso si chiama Io Centro Officina di Idee. Voi Eh, ospitate circa 100 giovani. allora sì, noi praticamente facciamo delle attività esattamente gestite poi per conto del Comune di Cagliari dal Consorzio Network. Da febbraio dell'anno scorso, quindi del 2018, abbiamo da poco compiuto un anno e accogliamo bambini e ragazzi dai 5 ai 17 Quali anni. le emergenze? Diciamo che è un quartiere molto particolare rispetto ad altre zone della città metropolitana, in particolare di Cagliari, perché vi è una certa dispersione scolastica, insomma, che è importante, e poi un disagio spesso familiare è legato poi a conflitti in famiglia e a problemi di integrazione e socializzazione, che un po', diciamo, sono le problematiche che riguardano gli adolescenti in generale. Però qui in questa zona si Qui sentono in di più. particolare le sentiamo particolarmente, però siamo molto felici e soddisfatti come equipe di lavoro, perché oltre a me vi sono appunto tre educatori e un'animatrice che lavoriamo praticamente tutti i pomeriggi, e abbiamo, rispetto soprattutto alla fascia dei più piccoli, invece una grande frequenza, un'alta frequenza da parte degli adolescenti. Ci sono comunque delle situazioni di disagio e anche delle difficoltà da parte vostra nel tentare anche di coinvolgere gli adolescenti. Allora sì, è molto difficile coinvolgerli, soprattutto per quanto riguarda, abbiamo impiegato insomma almeno 6 mesi per farci conoscere ed essere accettati, quindi abbiamo cercato poi di proporre loro delle attività che in realtà siano soprattutto di aggregazione, perché ovviamente abbiamo visto che dei laboratori o che siano particolarmente standard o classici loro non li apprezzano. Sicuramente ecco, il centro di quartiere Come cercate di coinvolgerli? Facendo di fare che cosa? sicuramente è un luogo di aggregazione e di incontro. Noi siamo contenti anche di poter offrire una sede che li possa tutelare, cioè un luogo dove tutti i pomeriggi per almeno 4 ore loro possano, e anche più di 4 ore, possano studiare, possano incontrarsi, possano parlare e abbiano delle persone adulte, degli specialisti, dei professionisti che possono anche loro dare delle Perché se no indicazioni. l'alternativa quale sarebbe? Diciamo che La strada. il quartiere di Mulino Becciu non offre tante altre alternative, se non la parrocchia della Madonna della Strada e l'oratorio, che invece è comunque molto attivo e presente. Se no appunto l'alternativa quale sarebbe? La strada sicuramente, non ci sono luoghi qua, diciamo il quartiere ancora ha difficoltà ad avere dei servizi, soprattutto per i C'è giovani. anche un'emergenza legata alla droga. Sì, allora noi ovviamente non ne siamo partecipi da vicino, però quello che possiamo dire con purtroppo estrema verità è che diciamo, la tendenza poi a fare uso di droghe anche leggere da parte dei ragazzi, abbiamo notato che vi è un abbassamento dell'età. Da quale età si parte? Sicuramente diciamo che quando le famiglie sono poco presenti possiamo anche dire che già dagli 11-12 anni nasce la curiosità che è quella verso la droga, o comunque anche che sia l'alcol, comunque la dipendenza. Quindi purtroppo molti ragazzi che conosciamo già usano, sicuramente fumano, e sicuramente sappiamo che sono vicini particolarmente all'alcol. Adesso c'è un progetto che si chiama Luci e Ombre, ne parliamo insieme a uno dei Sì, componenti, si presenti. sono Danilo Magia, un educatore animatore appunto che lavora all'interno del Io Centro Officina di Idee. Di cosa tratta questo evento? Bipolarte 2019 Luci ed Ombre è un progetto di sensibilizzazione rivolto a giovani dai 14 fino ai 35 anni, che cerca di puntare maggiormente il focus per quella fascia di età adolescenziale, appunto 14-18,
al fine di sensibilizzare appunto questa fascia di età sul disturbo bipolare. Nasce appunto da una serie di incontri che abbiamo fatto insieme all'associazione il Lato B, che si occupa di far conoscere questo disturbo che in qualche modo ha un'insorgenza proprio in quella fascia di età. Il fine del progetto è quello che, oltre di sensibilizzare i giovani su un disturbo bipolare, invitarli, artisti e non, a esprimersi attraverso l'arte, quindi tutta una serie di discipline pittoriche, visive, tutte le arti visive in generale, fotografia, video, a esprimersi ispirandosi proprio al disturbo bipolare, quindi un tema sociale che in qualche modo però li coinvolge con uno strumento artistico. Tra le associazioni partner ce n'è anche una che si chiama Come. Kiwanis International. Lei è il presidente. No, io sono il responsabile divisionale della divisione Lazio Campania Sardegna per quanto riguarda i diritti dell'infanzia e dell'adolescenza, quindi dell'osservatorio che riguarda proprio i diritti dell'infanzia e dell'adolescenza. E ringrazio la signora Cinzia Corsini e il signor Danilo Magia che ci hanno voluto coinvolgere in questo bellissimo progetto per quanto riguarda appunto i bambini. Quanto è importante questo progetto? Moltissimo, per chi crede soprattutto nelle iniziative del Kiwanis International è molto importante, ma soprattutto è molto importante poter partecipare a questo progetto in quanto il disturbo bipolare è un disturbo che si manifesta prevalentemente nell'adolescenza, ecco, quindi è importante questa diagnosi predisturbo, ma soprattutto è importante partecipare a questo progetto e soprattutto a questa iniziativa nella quale noi crediamo tantissimo.